Negli episodi precedenti di Resident Evil Revelations Direttore O'Brien, forse ho il quadro della situazione È stato solo un debistaggio, orchestrato direttamente da lei Dovremo accelerare le cose Diavolo, è una trappola Che intende dire? Ah, hai capito quasi tutto Dieto di non aver sprecato i miei soldi Cercherò di scoprire come tenerla Ricevuto, noi pensiamo al virus Ben fatto, BSA Le vostre attività sono state illuminanti Morgan Lensday Ehi, Chris! Vuoi morire col tuo computer, idiota? Aspetta, ci sono! Il vostro destino è nelle mie mani Non coglie mai segnali Che rincoglionito! Forse è già occupata, Jessica Sì, certo Allora possiamo cominciare? Certo! Non è la nostra prima volta all'inferno Niente di nuovo per noi Già, come ai vecchi tempi La vecchia FBC Allora, qual è il piano? Andiamo sul ponte Attiviamo le paratie E preghiamo che la nave non affondi Ora che è tornata la corrente Forse si può accedere al sistema di manutenzione Ok Meglio separarci allora Devo prima controllare una cosa Ok, d'accordo Ci vediamo sul ponte Ok, d'accordo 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 Grazie a tutti. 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 e... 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 Grazie per la visione! Grazie per la visione! Una spia si è infiltrata nella BSA, una talpa di Morgan. Forse sei tu. È quello che mi ha detto Raymond. Ma che stai dicendo? Non abbiamo tempo per... Parker! Tieni a bada quella donna! Raymond! Come diavolo? Ma tu... tu eri... Cerca di attivare il programma di autodistruzione della nave. Per distruggere le prove. Cosa? Ragazzi, la cosa ci sta sfuggendo di mano. Non è divertente. Andiamo. Di qualcosa. Parker, sono io. Non posso fidarmi del tutto. Non ancora. Abbassa l'arma, Renata. Sei troppo tenero. Non farti fregare, Parker. Parker! Che stupide. Sapevo che O'Brien aveva un tirapiede. Dirò a Morgan che eri il tuo. Jessica! Non preoccuparti della cena. Ora siamo pari. Mi dispiace, Parker. Valle dietro! Ma tu... Raymond, vai! Marcia! Grazie a tutti! Ma tu... Riccio! Calando!